lascia che ti dica qualcosa che già sai il mondo non è tutto sole al cobalene è un posto molto duro e non importa quanto sia duro tu ti batterai in ginocchio è capace di tenerti lì per sempre se lo lasci fare tu io nessuno ti colpirà duramente come la vita ma non si tratta di quanto duramente colpisci si tratta di quanto duramente puoi essere colpito e continuare ad andare avanti il dolore è temporaneo può durare per un minuto per un'ora per un giorno o anche un anno ma alla fine si placherà e qualcos'altro prenderà il suo posto ma il prezzo è mai smettere il margine di errore è così piccolo voglio dire mezzo passo troppo tardi o troppo presto e non ce la fai proprio mezzo secondo troppo lento mezzo secondo troppo veloce lo avevi ma non lo prendi del tutto hai un sogno devi proteggerlo e stai attento perché le persone che non sanno e che non possono fare qualcosa da sole potrebbero dirti non farlo ma se vuoi qualcosa vai a prenderla non aver paura di fallire non puoi sempre vincere ma non aver paura di prendere decisioni devi credere che possa succedere qualcosa di diverso devi essere in grado in qualsiasi momento di sacrificare ciò che sei per quello che diventerai il talento è la tua abilità naturale l'abilità è sviluppata solo da ore ore e ore di martello sul tuo mestiere non cercare di mollare prova ad andare avanti non provare a smettere hai già dolore hai già fatto male ora cerca di ottenere una ricompensa da questo ora se sai cosa vali allora ottieni quello che vali ma devi essere disposto a prendere i colpi e non puntare le dita dicendo che non sei quello che vuoi essere a causa sua o di lui o nessuno i codardi lo fanno e non sei tu tu sei meglio di così ogni giorno è un nuovo giorno ogni momento è un nuovo momento quindi quando uscirai mordi il mondo lo devi mostrare al mondo tu e solo tu hai il potere di creare felicità ora cosa farò si do il benvenuto a tutti nella mia storia il mio ID perché i limiti come le paure sono spesso solo un'illusione let me tell you something you already know the world ain't all sunshine and rainbows it's a very mean and nasty place and I don't care how tough you are it will beat you to your knees and keep you there permanently if you let it you me or nobody is gonna hit as hard as life but it ain't about how hard you hit it's about how hard you can get hit and keep moving forward how much you can take and keep moving forward that's how winning is done pain is temporary it may last for a minute or an hour or a day or even a year but eventually it will subside and something else will take its place if I quit however it will last forever the margin for error is so small I mean one half a step too late or too early and you don't quite make it one half second too slow too fast you don't quite catch it the inches we need are everywhere around us they're in every break of the game every minute every second you got a dream you got to protect it you can't do something themselves and they want to tell you you can't you want something go get it period don't be afraid to fail you can't always win but don't be afraid of making decisions you have to believe that something different can happen he who says he can and he who says he can't are both usually right you